Buongiorno a tutti, oggi è sabato ed è presto, è prestissimo. Oggi mi sono svegliata alle 5:30, non riuscivo più a dormire, sicché sono già in piedi, poi sono tornata a letto, poi mi sono rialzata e adesso... Ah, sono le 7, ecco. Volevo accendere la candela anche qua. Ho acceso la candelina sia lì e sto bruciando la tarta alla vaniglia. È spettacolare, veramente buona, buona. E qua anche ho messo quella alla vaniglia. Oggi sembra che non abbia toccato la porta. È il piccolo che lo fa. È il piccolo, l'ho beccato ieri sera, l'ho sgridato perché l'ho beccato farlo e quindi non l'ha fatto ancora. Perché l'ho sgridato, l'ho trovato mentre lo faceva, no? Perché con la tenda davanti non lo vedo, ho visto il culo e era lì appeso sulla porta. E quindi l'ho beccato in tempo, l'ho sgridato e sta guardando proprio quel punto della porta anche adesso. Perché lui vorrebbe stare sempre di fuori. Ci sono 13 gradi già, alle 7 di mattina 13 gradi è caldissimo, quindi sarà una giornata calda come ieri. Adesso faccio una lavatrice perché ho il cesto della roba sporca pieno, quindi ne approfitto, faccio una lavatrice. Che cosa c'è? Eh? Pipo? Un pestifero sei, Pipo. Sei un pestifero, sembri un angioletto. Ho aperto tutto, guardate, faccio corrente d'aria perché c'è caldo. Non mi sembra vero di poter tenere aperto a quest'ora. Anche l'anno scorso mi ricordo che arrivavo dal lavoro e aprivo tutto. Era giugno però. Sì, era giugno in effetti. Niente, pannine, là lì ho la roba da piegare da mettere via. E niente, ho tutto in ordine tranne di qua perché i gatti giocano, quindi c'è un po' di disordine. Qui ho la mia agenda perché devo scrivere alcune cose. Devo farvi vedere in anticipo una cosa che ho preso da Wish, che arriverà tra un mese e mezzo, due forse, se va bene. Arrivo 35-45 giorni e quindi non lo so. Spedizione 2 euro, è costata 8 euro, quindi 10 euro in tutto. Ve lo faccio vedere. Ecco qua, ho preso questo adesivo e lo metterò sopra il letto. Ebbene sì, mi sono decisa, ho preso questo qua perché comunque è la montagna, quindi c'è il cervo con le corna, con tutto questo palco che sembrano dei rami, da dove nascono dei fiori e ci sono gli uccellini. Mi piace molto come idea questa. Sono contenta, mi sono presa finalmente qualcosa da mettere sopra la tastiera del letto. Ieri non vi ho fatto vedere, ma con il pacco ho ordinato online i prodotti Fitline, non li ho presi dalla ragazza e ordinandoli online ho avuto anche la spilla. Che figo! È bellina. Ho fatto tutto adesso. Adesso non so se fare alcuni video, registrare dei video. Pepe, cosa dici? Eh? C'è un profumo di vaniglia qua dentro. Buonissimo. Il piccolo è là, fuori, non si vede, sul tavolino. Eccolo. È pieno di uccellini. Che poi a giugno arrivano le pecore. Io voglio che facciano i fiori. Oh, poverini. Tanto la terra è bagnata. Gli ho dato acqua l'altro ieri, è ancora bagnata, nonostante il caldo che ha fatto ieri. E che ci sono tutte ste erbette che crescono, no? Quello no. Ci sono anche dei pezzettini di aghi finti di gli alberi di Natale. Di rami. Ehi, buongiorno. Tutte le erbette. Ciao. Pepe? Oh, ciao. Oh, ciao. Eh? Pepuz. Vanna!
Mi sono anche truccata così magari registro qualche video. E ancora centrifuga. Oggi Angela ha tanta sonno. Ciao Angie. Questo è il suo posto. Angela. Oh sì. Oggi sono in versione estiva, non vi ho fatto vedere, ho i pantaloncini corti e le ciabatte perché faceva caldo, ma in realtà adesso fa un po' più fresco, c'è tanta aria. Avete visto Angela? È ancora lì che dorme, la mia super Angela. Niente, non so se farò video anche domani, come la scorsa settimana. Dipende dalla lunghezza complessiva del video. Sono tipo stata tipo un'ora per registrare un video, l'ho iniziato 20 volte e non riuscivo a trovare il sistema dell'inquadratura perché se la metto in un modo sembra storta una parte e dritta l'altra della camera e quindi non sapevo più come mettermi. Sono stata un'eternità veramente e alla fine l'ho registrato, adesso devo fare ancora dei pezzi di video per... Ho registrato alla fine il video Wish, ecco, e boh, non so se mi arriveranno altre cose adesso a breve, quindi ho detto lo registro intanto e poi farò un altro video. Di qua ho messo l'acqua a bollire e oggi ci sono questi li ho comprati ancora al Prix una vita fa, ma hanno scadenza il 3 settembre, quindi parecchio tempo in là. Però oggi ho deciso di fare questi per cambiare, non fare la solita pasta perché altrimenti che palle. E niente, faccio questi qua, sono i tortellini, li hanno chiamati bocconcini, in realtà sono tortellini. Poi ci metto, faccio un sughetto con i piselli e la panna da mettere insieme, non ho prosciutto. Sarebbe stato bene anche il prosciutto. Ho la pancetta! Quindi questo è quanto. Adesso è mezzogiorno e quarto, aspetto che arrivi Franz e poi mangiamo, quando sarà pronto. Dettagli. La giornata si è annuvolata e infatti hanno previsto anche forse temporali qui da me. Sì, hanno previsto forse qualche temporale pomeriggio, quindi boh, staremo a vedere. È meno un quarto alle 2 e non so che cosa fare, nel senso che c'è il sole, va e viene il sole perché ci sono i nuvoloni e volevo andare a fare una camminata, ma primo non so dove, secondo vorrei fare un giro ma non troppo lungo, troppo impegnativo e terzo vorrei anche registrare dei video. Quarto, adesso vado a tirare sulla roba stesa perché la maggior parte è asciutta e quindi devo fare quel lavoro lì e non lasciare la roba in giro per casa come sempre, devo prenderla, piegarla e metterla via subito. E, sì, c'è tanto vento, ci sono tanti nuvoloni, non è il massimo, comunque è caldo. Sapete cosa vi dico? Sono le 6 di sera. Ho registrato oggi in totale, ho registrato una cosa tipo 8 video. E io adesso ho la gola talmente secca che devo andare a bere assolutamente qualcosa. Oggi ho bevuto pochissimo ed è negativa questa cosa perché devo bere molto e invece ho bevuto veramente poco. Ma non vi ho detto, sapete che stanno mettendo, vogliono fare dei vigneti qua? Sì, qua in montagna fanno dei vigneti e stanno lavorando ormai da una settimana buona e stanno preparando il tutto, qui proprio, qui 2 campi qua. E niente, quindi adesso ho diverse cose da fare, intanto devo pensare alla cena e sapete che io sabato sera faccio le patatine al forno, questa sera faccio carne, di solito faccio cotolette sempre al forno così. Siccome non ho niente di quel genere di cibo, spazzatura, faccio cibo sano e quindi faccio qualcosa di carne sana, insomma, sulla bistecchiera, eccetera. Ecco, questo è era quello che volevo dirvi. I gatti sono qui, Pepe, Pipo e Panna sul davanzale e vi aspetto domani. Ciao! Buongiorno, oggi è domenica e sono alzata da un bel po' ormai, almeno 2 ore, sì. Sono sveglia da tanto, ma non ho registrato prima perché mi sono messa a lavorare al computer. No, prima ho lavato tutti i piatti di ieri, ecco, quindi ne avevo una montagna. E poi, vabbè, ora che ho pulito casa, ho fatto il letto e tutte queste cose,
Niente, poi mi sono messa a lavorare un pochino al computer e niente, quindi questo è quanto. E non so quando uscirà questo video, non so se domani che è lunedì oppure martedì. Adesso sono le 10:10, wow. E faccio ancora un po' di cose al computer e poi vado su dai miei a controllare i gatti e poi andiamo a pranzo su in baita. Magari vi riprendo anche un po' la strada oggi, se non piove perché mi sono alzata che c'era il sole e adesso è nuvolosissimo. Il tempo non è di certo come ieri oggi. Va bene, finisco le mie cose. Ho sistemato i gatti e stanno mangiando, hanno quasi finito più che altro. Stanno togliendo tutti i rami quelli lassù. Guardate, stanno tagliando tutti i rametti. I rami dell'albero. Comunque, ecco, stanno finendo la pappa. C'è Angela che è super affamata, Beta anche, e Bianchetta ha già finito, è già andata via. Vabbè, c'erano tanti gatti, ma sono spariti tutti perché hanno mangiato. Ciao Betty, ciao Angie, e ciao bella Angie. Oh cica, anche tu sei bella. Quindi hanno mangiato tutti, sono contenta. E niente, a Stella ho dato il latte perché lei va matta per il latte e non le fa male. Io mi sono fatta il caffè latte, quindi ho aperto un latte. Ho aperto il latte che c'era in frigo. Mi sa che non dovevo aprirlo, ma c'era Stella che mi guardava tanto, allora me l'ho aperto per lei e mi sono fatta il caffè latte a me. Vabbè. Ciao Beta! Ciao Beta! Amore! Simon! Silvano! Silvano! Ciao Silvano! Silvano! Ah, ecco. Prima che vi ho detto che ero computer, praticamente ho programmato tutti i video anche sul blog, per cui sul blog ero rimasta veramente indietro e tra l'altro non so neanche se sono usciti certi video perché non li avevo programmati proprio sul blog. E quindi niente, quindi ho fatto quel lavoro lì e ho fatto tutto. Adesso ho ancora dei video da editare. Vi ho fatto vedere, il tempo è da pioggia. Prima gocciolava, però adesso non gocciola più, non piove, quindi boh, è strano. Fa comunque caldo, sono 20 gradi, si sta bene di fuori. Le due qua, Stella sta bevendo il latte. E poi invece Anthony forse... Ah, Anthony è qua, è qua. Antonietta, dimmi. Antonietta, virgola. Che bella erba che hai, Anthony. Dimmi. Raccontami. Eh? Che bella erba che hai, Anthony. Virgola. Virgola. Wow, ma bella. Facciamo le coccole all'erba. Se no, che odore da fumo. Ah, deve essere mia nonna che fa fuoco. Alla fine, da quando sono qua, ha piovuto, ha fatto il sole e poi adesso non fa niente. Adesso è un tempo un po' strano. Vado a casa perché è mezzogiorno e 35. Ho editato un video nel frattempo. Chiudo tutto e vado in fuori verso casa. Oh, la sabbia dei gatti pesa un casino. Oh mamma mia. Ma sul serio, sembra ci sia dentro cemento. Stella, cosa stai facendo?
Cosa stai facendo lì? Ma non vedi che sei obesa? Sei obesa. Dimmi, Anthony. Cosa? E non è? Sì, sì. Dimmi. È bella Sissi. È bella Sissi. Oh, che bella. Anthony, virgola. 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 Dai, salta su. Anthony. Dimmi. Abacatacanau. Nini. Madonna, virgola. Virgola. Qua. Qui i gatti hanno prurito qui sulla scapola. Provate a farlo ai vostri gatti, qui sulla scapola. Lei va matta. Le piace proprio tantissimo. Vero che ti piace? Sì. È bello? Sì. Oh, sì. Si rilassa proprio. Anche di qua. Guarda che sei andata fuori fuoco. Non ti mette neanche a fuoco, sei troppo nera. Qua, vero? Qua è imprurito. Sì. Anthony, ti piace, vero? Anthony. Oh, che bello. Virgola. Ecco, sono a casa e piove di nuovo, ecco, appunto. E le piante sono queste qua, cioè sono cresciute, ecco, Paola style. Volevi vederle cresciute? Eccole qua, adesso sono da trapiantare. Questa qui, le carote sono da, queste carote qua sono da trapiantare, anche i pomodori, anche il ravanello, perché guarda il ravanello, ha tutte le radici sotto, quindi è da cambiare vaso. Questa è la camomilla, questo è l'aneto, che questo è venuto bello grande, e ho visto che qua c'è un germoglio, è l'asparago, ha fatto il germoglietto, e la lavanda niente. Ecco, quindi piove e noi tra un quarto d'ora andiamo via, andiamo a mangiare, a pranzare. Pepe? Pepe? Sì. Dov'è, amore? Eccomi qua, siamo a casa e niente, io vi saluto, vi ringrazio per aver guardato questo vlog del sabato e domenica, anche se non abbiamo fatto niente perché questa domenica sta piovendo, cioè adesso piove e niente, quindi ma forse esce anche un po' di sole, forse, forse,
No, comunque ha piovuto tanto, è anche tuonato, eccetera, eccetera, e quindi sì, non si può neanche fare un giro, una passeggiata, perché sì, il tempo non lo concede, quindi niente, quindi io vi ringrazio e vi aspetto sabato con il weekly vlog e vi lascio i video che verranno in settimana e alla prossima.